Sì, è morto che la pese, la pese è la pese. E' un bel stop però. Eh, non c'è più di più di più. Tu lo puoi dire, non lo stanno davvero. Azzamina, la sanzia è la pese. Ci vedete? Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.